Nè? Ma dai! Le! Ma! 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 Asta ma! Ma! Aaaaaaay! Aaaaaaay! Le! Aiii! Garzellino! Vino frizzante rosato! Dieci garci! Si me lo vediamo mai! Si me lo vediamo mai! Boviamo! Mangiamo! Si divertiamo! A quel bovino che ti ha fatto più! E allora mangiamo! E si beviamo! E boviamo! Allora faccio! A ci si vuole male! Ma dai! Aaaaaaay! Le! Alla doc! Aaaaaaay! Aaaaaaay! Aaaaaaay!